Che adesso va di moda l'inglese, in tutto il mondo parlano inglese e sono in pochissimi che sanno che l'inglese deriva dal carnico. Spending review l'ha inventato Mario Monti. Deriva dal carnico della valle di Lauco, dove abitava suo nonno, che diceva sempre: ninin mai spendi di review, c'ho il soldino a tol gelato e non sta a stracciare i bes, mai spindi di review. Mario Monti, che è diventato famoso in tutto il mondo, spending review a Strasburgo, deriva dal carnico. E dopo non anche spendete, quindi non spendete di review, spending review, mai spindi di review. E dopo il grande cantante italo-americano Frank Sinatra, i suoi grandi successi lui cantava in inglese, però i titoli li metteva sempre in carnico, che diceva che gli portava fortuna. È il primo disco che ha fatto, My Very Weight, lei Furlan, My Very Weight, pensa tu. Mai vuoto. Mai la bottiglia vuota, no, per italiano, My Very Weight, in inglese. Il bicchiere ecco, vuoto. Ecco. Grazie, siete favolissimi, famosi, vi voglio bene. Vi voglio bene. Romeo, grazie. Faccio cantare una canzone, claro. Ora, Clara in Human in Love. I kiss the morning goodbye.
Lara, metti su una rosca, dopo facciamo una rosca assieme. Thank you, grazie a te. Alessandro? Arrivo. Alessandro? Arrivo.